Non che me ne freghi Ma ho cagato Scusaci Facendo video della casa Ahhhh Ahhhh Ma ma stu' vedere Ma stu' svegliendo Ma stu' svegliendo Ma che c'è se suona Io non l'ho visto Ma stu' svegliendo Ma stu' svegliendo Allora, i fatti erano questi Oh, l'ho preso male, l'ho preso Ma le fatti erano questi Mi ha stretto la mano, non so che ha niente Oddio Andiamo a vedere il quadro Andiamo a vedere il quadro, veni lì Da posto Guarda, la vai star male Andiamo a giocare Veni lì Ma cosa stai facendo? Si, ti riussi, ha proprio Allora, grazie Non ci vedi Ehm, ihm, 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 ihm Va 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 Grazie.